Buongiorno, buongiorno a tutti quanti, buonasera pure, perché mo abbiamo alle 4 qua in Ghana, Africa, una villaggia mia, si chiama Wagnissima adesso, dove stavo io. Mi vedi strano, mi vedi diversa perché mamma è morta e quindi la testa non ci sa più perché non c'è nessuno che si può aiutare e ti dà le cose motiva perché solo mamma. Mi sono cresciuto con mamma e le consiglio, mi sono cresciuto con mamma emotivo e mi sono cresciuto con mamma che mi devi sentire mamma. Mo, mamma non c'è più fra. Quello che si può dirlo che tu adesso se tengo tua mamma fa piacere e ti amo e piano piano si può cominciare. Io sono Gennaro, Isaac Junior, ci siamo, la testa a bu, fidati.